Sì, sei una spia dei giudici. Cettate le vostre armi. Io sono la legge. Comandante. Duico. Preparatevi a essere giudicati. Missione. Andiamo in guerra. Mi venga tolta l'armatura. E tutti simboli di giustizia. Tira noi pronta la legge. Tu vuoi il terrore? Vuoi il caos? Io sono il caos. Sylvester Stallone. Non mi vuoi! Dread. La legge sono io. Domani sera 20.45 Italia 1.